e domenica 2 novembre 2014 come promesso vado con i saluti domenichiali avevo scritto il 29 ottobre che metti piace a questo posto verrà salutato nel video saluto domenica come promesso vado a salutarvi vado a salutare tutte le 261 persone una ad una nome e cognome per nome e cognome allora iniziamo i saluti con Valentino Ridoni Valentina Conte Veronica Lavegna Alessandro Bacaroni Salvatore Evola Giorgio Ernino Velardo Marco Fasano Simona Pino Paolo Puso Marco Messina Emma Brigida Nicoletti Lorenzo Gioe Ramundo Lozio Pantera Tamarra di Fratta Luana Perrez Frometea Lombardini Grazia Macino Rino Galante Matteo Paoli Giulia di Girolamo Daniele Bongiovanni Il Salvatore Armando Mattia Imperatore Pamela Lacorva Bonfanti Danilo Santulli Antonio Imperatore Marzano Luca Alessandro Lolletti Lello Splendor Michele Corvino Giulio Alan Rai Raimondi Pierluigi Albertini Cuore Alpino Stefano Faccini Anna Rita Spoletini Rocco Stallone Lara Sidorenco Daniele Sgro Alberto Vergiani Alberto Zuliani Marco Neri Antonella Ruffa Giovanna Di Tuglio William Errante Andrea Nieri Mario Antonelli Barri Italia Roberta Graciotti Daniele Colombai Daniele Pocomente Beato Luca e Pocomente Secondo te? Pocomente Poi non stava? Francesco Castaldini Manu Style Perfetto Flora Garra Nico Ermonnezza Paolo Brotto Ruggero E Rossella Riccardo Martini Marcello Fontaine Alberto Mapelli Magica Sempre Roberto Bovino Zucchi Filippo Zucchetto Silvia Melis Matteo Colombo Michele Adam Scisci Luigi Monzone Massimo Cantarella Gianfabio Martorana Simona Alessi Andrea Felletti Giovanni Tirrito Andrea Donwenei Junior Alduini Giovanna Malizzi Cristiano Oliviero Riccardo Mariotti Fabio Cianluf Manuel Del Buono Lino Cerni Danilo Fiorini Alezzi Razzo Vincenzo Auletta Paolo Mascitti Vincenzo Gemma Mattarello Spacca Luigi Vitaloni Massimo Perreca HLVS Luca Calzavara Alez Alez Sabrina Ughetto Elisa Olivieri Maria Vitale Mario Palumbi Marco Mattucci Andrea Panella Giuseppe Benigno Mazzilli Cristiano Saladini Marco Patti Giuseppe Ortolano Diego Cecchiato Daniele Chiappini Alberto Dallatana Francesco Montanaro Rita Izzi Pamela Scianatico Gio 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 Ludwig Lul Cuzzola Cormisce che dobbiamo andare mi ricordo a insomma un ristorante dove stanno tutti che cucinano roba strana Vincenzo Simone Lucio Provenza Luconi Tiziano Mafarca Le Futuriste Daniele Cherchi Andrea Visodangelo Campobasso Giovanni Roveda Paolo Attanasio Umberto Mainardi Giovanni Felicetti Matteo P Cozzi P Cozzi staccato Vittorio Pasquariello Roberto Russo Vincenzo Orso Abbraccia Tutti Medu puntini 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 non posso aprirlo perché sennò insomma dovrò iniziare tutto da capo Tommaso Giannetti Cadia Palma Ale Mondo Franco Sbro Lucia Baralti Tef Office Riccardo Tosti Alex Bojanica Gionata Porto Darmi Meunier Enrico Pescatore Giorgio Cargiano Angela Della Rocca Roberto Mani Dadò Falbo Gianluca Montella Silvia Orru Marco Di Marco Enzo Porta Lorenzo Basile Gabriel Belmonte Nicola Stucci Cettina Torrente Martín Ceris Sebastiano Pinna Davide Palla Alessandro Bono Valerio Fragolino Riccardo Lecci Davide N'Gio N'Gio No Davide N'Gio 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 Vabbè N'Gio Laura Bianchi Marco Matini Simone Topse Rocco Darino Iuto Cosci Jessica Rillo Letizia Letizia Davide Farci Paolo Sence Riccardo Peirce Il calzolaio Rimotti Samuele Mannoli Dominic Rosalie Giusino Marco Durio Alberto Fanari Cerri Tarlinc Willy Russo Roberto Pagnozzi Mazzis Federico Gallo Alessandro Carboni Torni De Stefano Fabrizio Schizzo Di Fiore Lorenzo Rota Sperti Lorenzo Mastracci Marco Nac Muai San Filippo Non Neri San Filippo Dinamo Tirana Erri Talgi Nicolò Marboni Daniele Olivieri Fabio Aglio Angela Gernone Concetta Virgilio Cristina Alessandro Clementi Dario Brigheren Damo Bellinato Giuseppe Ricotta Cristani Biciclettaro Andrea Di Francesco Samuele Tacchampo Alessandro Quinto Conte Abbiamo una disturbatrice Federico Mozzo Ferdinando Gianquinto Ciro Caccavalle Pier Vito Nuzzo Luana Pecore Alessandro Pazienza Ce ne vuole Pazienza a leggere tutti questi nomi Lo faccio sempre volentieri Non so se quest'altra domenica ci sono perché parto per la Svizzera Antonio Cassavullo, Riccardo Beria, Luciano Morzilli, Giuseppe Cutroneo Barbara Verzegnassi, Elia Del Miglio, Sergio Iervolino, Francesco Reverendo Tessarolo Angelo Cerato, Elio Zeta Zaccagnino, Daniele Zizzo, GT Liquid Snake, Alfa Romeo, Flavio Ponte, Daniele Cesci, Roberto Perrozzi, Nicolò Caccenedese, Roberto Sbabò, Andrea Cegliene Midi, Daniele Schina, Nick Radogna, La Morenita, Gabriele Vagnato, Matteo Mattia Martinazzi, Diego Garritta, Eugenio Manilli, Carmine Perciniante, Conte Uloadi, Sabor22 Carioca, Gigi Russo, Bruno Mura, Antonio Montanino, Michelle Solar, Crispino Mazzoni, Umberto Alfano, Kevin Savanelli, Mauro Ferrari, Paolina Tantalo, Luca Mineri, Simone Di Stefano, Andrea Cataldo, Ventura, Ricreda e Cocchi Sissi, buongiorno buongiorno, buonasera Jacopo D'Ortenzio, Angelini Marco, Angelo Cellura, Lorenzo Verde, Il Mago di Azz, Vittoria Enzo De Gerchi, Stile Italiano, Mister Oli, Simone, Giuseppe Zeno, Paolo Sigrosso, Marrone De Hopes Beatrice Bliss Pericoli, Paolo Camperi, Andrea Greco, Francesco Ricci, Giacomo Prates, Marti Cagna Buoni, gli ultimi cinque Shivurtu Jasmine Malikandu David Martin Fabrizio Coppari Giorgio Loiozzo Giovanna Cutri 261 persone ho eletto per nome e per cognome